Marianna, ascoltami, dimmi Fernando, devo dirti una cosa, cosa vuoi dirmi, una cosa importante, cielo benedetto, sono agitato, non agitarti, ho la gola secca, vuoi un po' d'acqua, gasata o naturale, gasata mi fa aria, sicura non sia il cibo, mangio sempre sano, a volte intollerante, sai a chi sono intollerante, a Donna Francesco Mariana, ascoltami. Sai a chi sono intollerante? A donna Francesca. È permesso? Fernando, entra pure. Sono già entrato. Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui. E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata. Ma abiti a 200 chilometri. Una lunga passeggiata. Mariana, ascoltami. Dimmi, Fernando. Devo dirti una cosa. Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante. Cielo benedetto. Sono agitato. Non agitarti. Ho la gola secca. Vuoi un po' d'acqua? Gasata o naturale. Gasata mi fa ali. È permesso? Fernando, entra pure. Sono già entrato. Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui. E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata. Ma abiti a 200 chilometri. Una lunga passeggiata. È permesso? Fernando, entra pure. Sono già entrato. Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui. E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata. Ma abiti a 200 chilometri. Una lunga. È permesso? Fernando, entra pure. Sono già entrato. Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui. E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata. Ma abiti a duecento chilometri Una lunga passeggiata E' permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a duecento chilometri Una lunga passeggiata E' permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a duecento chilometri Una lunga passeggiata E' permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a 200 chilometri Una lunga passeggiata Ah, ho lo stomaco sottosopra Come mai hai lo stomaco sottosopra? Perché ho mangiato un panetto di burro fritto alle 2 di notte Wow, ma non pensi alla linea Tanto non mi chiama mai nessuno Ora basta con... Marianna, ascoltami Dimmi, Fernando Devo dirti una cosa Cosa vuoi dirmi? Una cosa importante Cielo benedetto Sono agitato Non agitarti Ho la gola secca Vuoi un po' d'acqua? Gasata o naturale? Gasata mi fa aria Sicura non sia il cibo Mangio sempre sano A volte intollerante Sai a chi sono intollerante? A Donna Francesco È permesso? Fernando, entra pure Sono già entrato Cosa fai da queste parti? Niente, passavo di qui E come mai passavi di qui? Stavo facendo una passeggiata Ma abiti a 200 chilometri Una lunga passeggiata